La tua elegia, Granata, la dicono le stelle che forano dal cielo il nero del tuo cuore. La dice l'orizzonte perso della tua piana, la ripete solenne l'edera che si dà alla monta carezza dell'antico torrione. La tua elegia, Granata, e silenzio di ruggine, un silenzio già morto a forza di sognare, spezzatosi l'incanto, le tue vene versarono il profumo immortale che i fiumi trasportarono in bolle di singulti verso il sonoro mare. Il rumore dell'acqua è come vecchia polvere che ti ricopre i merli e i boschi e i giardini, acqua morta che è sangue delle torri ferite, acqua che è tutta l'anima di mille nebbie fuse, che trasforma le pietre in gigli e in gelsomini. Oggi, Granada, ti alzi ormai morta per sempre, in tumulo di neve e sudario di sole, scheletro gigantesco di sultana gloriosa, divorato dai boschi di allori e dai roseti, sul quale veglia e piange il poeta spagnolo. Oggi, Granada, ti alzi protetta dai cipressi, fiamme pietrificate dell'antica passione. Partiti dal tuo seno l'aranceto dorato, il palmizio estasiato dell'Africa tesoro, solo resta la neve dell'acqua e il suo canto. Ombra ormai le tue torri, cenere i tuoi graniti, il tempo ti distrugge, mentre la civiltà adagia sul tuo ventre divino la sua testa, e questo ventre, un tempo gravido di fierezza, si oppone anche da morto al sacrilegio di oggi. Tu che una volta avevi dei torrenti di rose e frotte di guerrieri con le bandiere al vento, minareti di marmo con turbanti di seta, alveari musicali fra le strade alberate e stagni come sfingi dell'acqua al firmamento. Tu, che una volta avevi sorgenti profumate, dove bevvero ricche carovane di gente, che in cambio dell'argento ti presentava l'ambra, sulle cui rive tinte dal colore scarlato, con stupore le videro gli occhi giunti da Oriente. Tu, la città del sogno e della luna piena, che ospitasti passioni gigantesche d'amore, oggi morta, riposi sopra rosse colline, serbando in mezzo all'edera annosa dei tuoi ruderi l'accento malinconico del tenero usignolo. Che cosa hanno perduto le tue mura, Granata? Il profumo potente di una razza incantata, che lasciando torrenti di bruma ti ha lasciato. Forse la tua tristezza è tristezza nativa, e da quando sei nata pensierosa continui a intrecciare le torri al tempo che è passato. Oggi, città dolente del cipresso e dell'acqua, in quest'edera annosa si arresti
la mia voce, sprofonda i tuoi torrioni, crolli la vecchia Alhambra, che inaridita e rotta si lamenta sul monte, ansiosa di sfogliarsi come marmoreo fiore. Invadono con l'ombra massiccia i tuoi ambienti, si scordano la razza virile che ti ha fatto, mentre l'uomo, il tuo incanto sepolcrale profana. Voglio che tra i tuoi ruderi s'addormenti il mio canto, come uccello ferito da un cacciatore astrale.